Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. Congratulazioni. Credi che sia contento? Perché non dovresti esserlo. Hai giocato con me e hai vinto. Ma ho perso te. Non mi hai mai avuta. No. Grazie a tutti.